partirò con la Corriera delle 7, con gli impiegati e le loro cravatte, mai sgargianti ma hanno date strette, e le camicie bianche perfette, e perfetto era il caffè di stamattina, e il dolce bacio della mia mogliettina, alle caviglie gonfie ma fa niente, sorrideva come sempre, e come sempre ora aspettiamo di partire. Durante il viaggio c'è chi proverà a dormire, qualcun altro leggerà il giornale, tutto bene insomma, tutto normale, sì, si può vivere anche così, talvolta si può sognare un po' di più, basta poi non buttarsi giù, giocare in corsa o al casino, che ti fa vendere l'anima al diavolo se soltanto se ne accorgono. Ed è a corto di battute il signor Gino, viso stravolto sotto il cappellino, soffre trucere non potrebbe bere, però lo fa tutte le sere. Ieri sera invece io sono stato a casa, lo faccio quasi sempre così, girando il film alla televisione, tutto bene, anzi benone, sono proprio in forma e sono pronto a lavorare. Il signor Gino, no ma che ci posso fare, anche quest'ora è passata e scendiamo, ma accorgo ora, non parliamo, sì, si può vivere anche così.